Wow! Scherzo! Prendi la strada che passa Valdobbiadene Segui la DJ E' uno stress ma poi arrivi a Cattolica A Peschiera Est Prima a destra Sulla statale che va per Salò Poi prendi il tratto a una corsia E dopo sei arrivato anche se Esci a San Siro Prendi per Brera Alla rotonda terza uscita E segui la Provinciale per Cantù Cantù, Cantù Provinciale per Cantù Un autovelox per te Non te l'aspettavi E invece Eccolo qua Dove l'ha impiazzato? E di Rossano Lunga e diritta Correva la strada L'auto veloce Correva Aigea Marina L'aveva impiazzato No, proprio a me Bacca Eva No, proprio a me Bacca Eva Ma mi piacerebbe regalare un navigatore satellitare a quelli che guidano col cappello Che si piazzano in mezzo alla strada e vanno i 30 all'ora Su quelle macchine vecchie, quelle Panda 30 del 78 Color merda di gatto cianotico E la prendono su per andare da casa a messa E in macchina con loro ci sono la sorella, 100 chili La cognata, 100 chili Il fratello, 200 chili E hanno tutte e quattro le gomme a 0,5 di pressione A lui vorrei regalare un navigatore che gli dicesse Alla rotonda girare C'hai uno dietro che suona Ti sta mandando a cagare Tu e la tua Panda Coupe Oh, extraterrestre Tira di via Togli la ruota dalla mezzeria Oh, extraterrestre Prova da costare C'è una pineta In cui puoi parcheggiare Siamo ai 10 all'ora Lungo la statale Siamo al 10 agosto Ma arriviamo per Natale Siamo in vacanza A questa andatura E abbiamo i coglioni Come i totali frittura 100 chili Di zia Lidia Altri 100 Di zia Nadia 200 lo svegidio Occhio Occhio Ehi Hai quattro gomme a terra Occhio Occhio Ehi La tua Panda fa un po' croc Ci vuole un centro d'assistenza Ti sei fermato all'attamo Il mattino Il mattino Miracoli Sono senza Che Gesù Bambino Ha detto Sei un cretino Di chilometri Ne abbastanza 600 mila Un'integgenza Amicchi al treno Stai spaccato Con una scarica Di ru Sei finito Sul piantone Di un camion Di prosciutti E stravigliatevi Siamo ancora E non fermatevi Oh no Al semaforo Ma quindi Caro il mio Lumacher Alla domenica Statene in città Non muoverti Di là Se esci alle sei A te ti dici Anche noi Poi guarda Se si può Imparare Che la marcia E' anche ora Di cambiarla Perché non si cambia lei Vediamo Se si può Non andare Contromano Senza investirci Più Per le strade E nelle vie Perché la tua guida Stende Te lo dice Con il cuore Il tuo Navigatore Grazie Maurizio Bronzini Bravissimo Bravissimo Ancora un applauso Più forte Bella gente Di bell'aria Grazie Grazie Bravo Veramente Ci piace Avete capito Perché ha vinto il festival Cabaret emergente di Modena Riccardo Benini E' un patron di queste cose qua Scova gli artisti Anche Dalle due Che poi li porta Nella sua magnifica manifestazione E poi questi sono i risultati Grazie mille Grazie a voi Scala Ciao A Maurizio Bronzini Grazie a tutti